Sono Alberto Burlina, dirigo l'unità operativa complessa di malattie metaboliche ereditarie dell'azienda ospedaliera Università Padova. Parleremo oggi di un campo importante, il campo delle malattie rare, e in particolare di un settore, le malattie metaboliche ereditarie, che recentemente hanno raggiunto grandi progressi con l'introduzione dello screening neonatale esteso per molte di queste malattie. Lo screening neonatale è un esame che viene fatto per legge a tutti i neonati nel territorio italiano, in cui da una goccia di sangue si riescono oggi ad individuare più di 60 differenti malattie metaboliche ereditarie che, se riconosciute precocemente, possono essere trattate adeguatamente. Un semplice esempio: 10 anni or sono non raggiungevamo neppure le 5 malattie, per cui è stata una vera esplosione in questo campo della prevenzione, con i risultati che una terapia iniziata nei primi giorni di vita può non solo salvare un paziente, ma anche dare un futuro normale a molti di questi pazienti. L'attività di screening neonatale esteso per le malattie metaboliche ereditarie è iniziata a Padova circa 10 anni or sono. È stato sin dall'inizio un progetto innovativo perché è partito prima dell'approvazione della legge nazionale ed ha permesso di individuare circa 40 differenti malattie metaboliche ereditarie e che ci hanno permesso anche di stimare la frequenza di queste malattie. E con enorme sorpresa abbiamo visto che queste malattie non sono rare, sono frequenti, perché un neonato può essere colpito da questa malattia ogni 3.000 nati. E pertanto non è solo un problema, diciamo, scientifico, ma è un vero problema sociale. Non ci siamo mai fermati e recentemente abbiamo acquisito nuove strumentazioni che ci hanno permesso di passare da tecniche di analisi del singolo metabolita a tecniche di tipo genetico. E recentemente l'acquisizione, con il supporto dell'associazione Cometa Asme, di una nuova strumentazione ci permetterà di riconoscere una malattia molto importante, che è l'atrofia spinale muscolare, per cui c'è una terapia. E questa terapia funziona bene ed è stata approvata se la diagnosi viene fatta entro il primo mese di vita. Ecco pertanto l'importanza dello screening. E un altro gruppo di patologie, le patologie di immunodeficienza, dove anche qui nuove terapie genetiche, la possibilità di trapianti di midollo può veramente cambiare l'outcome di queste patologie.